laddove non è facile vederti attraverso gabriel rossi teresa quando riuscirò a vederti anche laddove non è facile vederti in ciò che non mi piace che non riesco ad amare che mi provoca un moto di rifiuto che sembra incarnare quanto di più lontano da te nel dolore nella sconfitta nel fallimento nel bisogno solo allora sarò veramente vicino a te perché avrò superato la distanza la separazione ed avrò compreso che tu sei l'unione perfetta degli opposti che cancelle i confini sovrasta i limiti ricuce gli strappi risana le ferite amata luce sei anche nelle mie paure lo so perché anch'esse sono una sfida che mi hai donato per comprendere me stesso e di conseguenza gli altri come posso allora non ringraziarti per ogni piccolo prezioso momento di apertura che questa vita mi offre e se dovessi mai dimenticare che tu sei amore sempre ecco anche quel momento di sconforto sarai tu perché mi permetterà di cercarti e trovarti nuovamente e in quel momento che io piccola piccola contemplerò e pulita come sarò da ogni umano difetto potrò dire eccomi luce la tua bambina ha fatto un pezzetto di strada accoglila nelle tue amorevoli braccia perché possa trovare la consolazione tanto desiderata amen